siamo al primo appuntamento di Panorama Caffè. Ci racconti un po' questa forneria Totò, la sua storia che è arrivata appunto a creare questi eventi dove c'è questo connubio tra arte e letteratura. Da dove nasce questa idea? Cosa l'ha portata a realizzarla? Forneria Totò nasce nel 1964, quindi 52 anni fa. Sono nati come panificatori i genitori di mio marito, poi negli anni hanno ingrandito e hanno anche creato tanti altri prodotti. Solo 15 anni fa abbiamo fatto il cambio generazionale, quindi mio marito, che già lavorava da tanti anni, quasi da 25 anni in azienda, è entrato giovanissimo, poi sono entrata io al momento in cui abbiamo fatto il cambio generazionale. Vengo da una famiglia di imprenditori, questo non posso nasconderlo. Ho avuto voglia di portare avanti questa attività in modo diverso, non lasciarla soltanto con la creazione di buoni prodotti, ottimi prodotti, ma volevo farla veramente conoscere, imparare anche ad apprezzarla in modo diverso. È qui che è nato l'idea di fare altri negozi, quindi non soltanto nella realtà Elpidiense, ma ci siamo poi allontanati a Civitanova Marche, a Porto Sant'Elpidio, con dei nuovi punti vendita, e questo, il Panorama Caffè, è il nostro terzo negozio. Ha un'entità diversa anche di esposizione, di possibilità di eventi. È nato proprio con la volontà di accogliere il nostro pubblico dal mattino con la colazione, accoglierlo alla pausa pranzo, creando un pranzo veloce, alternativo, leggero, innovativo, e poi creare questi punti di incontro dal momento letterario, perché la cultura è alla base di tutto, cosa che non va assolutamente lasciata, ma anzi partiamo da noi donne, dai ragazzi, quindi va assolutamente nutrita, e poi qui facciamo prodotti buoni, partiamo con il pane, e noi ogni volta che vogliamo creare questi eventi ci serve un po' per renderci diversi, rendere un po' la Forneria Totò quello che sogna, portarla anche nel mondo. Questo è il nostro obiettivo nei prossimi anni. Stiamo lavorando per poterci far conoscere anche fuori, fare delle linee diverse, e il Panorama Caffè è il nostro locale, la nostra location dove fare il connubio di tutto questo. Musica, arte, letteratura, tanta bella gente e quindi tanti buoni prodotti. Evviva, andiamo avanti. Siamo con Nenella Impiglia in occasione del suo ultimo libro, fatto praticamente in maniera corale con altre due donne, che è titolato Gusto, Buon Gusto e Savoir-faire. Com'è nata l'idea di questa scrittura corale e qual è il senso e il significato di questo libro? Intanto è una cosa dolente, perché l'anima, la promotrice di questo libro ci ha lasciato poco più di un mese fa, una ragazza di 42 anni, Alessandra Mike. Era stata lei che, quando io avevo pensato di scrivere il mio primo libro, La scarpetta nel piatto, lei mi aveva incoraggiato trovando anche l'editore, lo stesso editore di questo ultimo libro. Appunto l'idea era stata sua, di mettere insieme tre donne con tre tipologie diverse, tre età diverse, lei, io e un'altra ragazza di Roma, quindi ognuna racconta le sue esperienze di donne, di diverse tipologie di situazioni, appunto, e la mia era quella appunto di mamma quasi, no? Di loro, ma di tutte coloro che ascoltano, con i miei consigli di gusto, buon gusto e savoir-faire. Infatti il titolo è il mio perché mi piaceva appunto dare questo messaggio in una realtà come questa, che di gusto e buon gusto ce n'è veramente poco, e dico, ecco, l'estetica ha preso il posto dell'etica, l'arroganza e l'ignoranza e la cultura di massa. Mi piaceva ritornare un po' al tempo del rispetto, quindi in queste mie pagine, nel mio scritto, do un messaggio di semplicità, di educazione e di eleganza. Le ragazze invece parlano della loro vita, delle loro esperienze. La Alessandra, della sua esperienza di ragazza, di origini anche australiane, e la Beatrice Mistretta di Roma, dell'esperienza di essere figlia di genitori che stavano nelle varie ambasciate, quindi di varie culture, di varie situazioni, quindi dello stile di più donne nel mondo. Il libro dovrebbe uscire, come l'editore dovrebbe essere sollecito a sfornarlo a breve. Intanto abbiamo fatto un antefatto, e ci tengo soprattutto a
a parlare di questo libro, a portare avanti questo libro in memoria della nostra cara Alessandra. Diciamo che Nenella Impiglia è una donna dalle mille anime, capitana d'impresa, scrittrice, molto presente nel mondo dello spettacolo, del fashion e del glamour. Come nasce questa affinità elettiva appunto con il mondo del fashion, del glamour e dello spettacolo? Beh, comunque la moda mi appartiene perché ho sposato una persona che fa scarpe, quindi l'industria di scarpe da quando avevamo quasi ventenni, portiamo avanti da allora dei marchi importanti come Vic Matteo, XS, quindi tramite questi marchi abbiamo, io cerco di fare ancora le mie brave pubbliche relazioni, conoscendo tanti personaggi dello spettacolo di cui sono diventata amica e che loro sono diventati i nostri testimonial, quindi il mio lavoro è questo, è indispensabile oggi comunicare soprattutto un prodotto, no? Tramite persone che appunto ne fanno pubblicità con il loro modo di essere nel mondo dello spettacolo. Poi il glamour e la moda mi piace, quindi mi piace scrivere di moda, scrivere di musica nei miei libri e portare avanti nelle serate appunto televisive, per esempio non so, come il Sanremo, in cui sono stata domenicaina commentatrice dei look delle varie star cantanti sanremesi, con poco gusto direi, quindi sono un po' polemica per questo perché sono circondate penso anche da persone che le consigliano male. E poi anche l'ultima esperienza recente di qualche giorno fa di Tacco 12 e non solo, che si programmerà il 22 sulla 7D, è stata un'esperienza stupenda in cui ero responsabile della giuria, quindi si giudicava appunto l'abbinamento fra l'abito e l'accessorio che è la scarpa, quindi queste ragazze andavano giudicate e un pochino bacchettate perché anche loro hanno bisogno di consigli di bon ton. Qual è l'affinità, l'assonanza fra la moda e il cibo, fra l'arte e il cibo? Quello che si fa comunque con creatività è tutta arte e poi a me piace molto appunto le ho descritte queste cose, queste affinità fra il mondo della moda, il fashion e il cibo, perché ambedue sono eccellenze italiane e poi vivono di estetica, di gusto, di buon gusto. Poi diceva la Coco Chanel appunto che il buon gusto nel vestire è come la sensibilità, è innata, il buon gusto nel vestire è innato come la sensibilità del palato, quindi anche per lei c'è questa sinergia, no? Fra il modo di comunicare poi, no? Come ti vesti, dimmi come ti vesti, ti dirò chi sei, così cosa mangi, quindi e poi la diversificazione sociale, lo status, no? Le appartenenze, quindi dimostrano di noi quello che noi vogliamo essere e quello che siamo, il modo di vestire e il modo di mangiare. Poi mangiare è convivialità, anche il termine compagno deriva da cumpanis, quindi vuol dire con colui con chi divido il pane, quindi c'è tutta una situazione, no? Speciale fra questi due mondi. Quanto è importante il buon gusto? Che cos'è e quanto è importante secondo lei il buon gusto? Sicuramente il nostro obiettivo è quello di dare dei prodotti naturali, dei prodotti base, perché partiamo sempre dal pane, è da qui che sono nati i genitori di mio marito, quindi realmente il buon gusto, la naturalezza, non mettere assolutamente conservanti, rendere il prodotto bello, saperlo anche renderlo ancora più bello con tanta oggettistica. Questo è il nostro obiettivo, ogni volta i nostri clienti vengono per trovare qualcosa di diverso. Quello che diceva Nenella stasera è la semplicità, è l'amore, la passione, questo si trapela in un'attività come questa, si sente un'energia diversa e io sento sempre tanta bella gente parlare bene di questo locale perché poi è un locale semplice, è un locale alla portata di tutti, è un locale dove uno può veramente stare in modo sereno ma con uno studio, una ricerca a 360 gradi, partendo dalle cose proprio più semplici della vita. Intanto amarsi tanto, volersi bene, aiutarsi, collaborare e questo poi è lo stesso discorso che faceva Nenella questa sera. Noi donne siamo brave a collaborare, siamo brave ideatrici, siamo lavoratrici e quindi il fare gruppo, il avere lo stesso obiettivo, fare le cose con amore, per bellezza, per grande stile, porta poi sicuramente a un grande risultato. Oggi non è facile, bisogna lottare un po' di più di diversi anni fa, questo è vero, però non demordere, non abbattersi, essere positivi sicuramente è la pillola vincente. Se voleva un po' darci notizia sui prossimi appuntamenti del Panorama Caffè.
La programmazione della nostra stagione estiva parte questa sera con questo primo appuntamento letterario. Devo ringraziare innanzitutto Oriana Salvucci perché realmente ha sposato il nostro progetto. Io l'ho conosciuta poco tempo fa e ci siamo subito sentite a pelle di avere gli stessi obiettivi, di fare le cose con serietà, con amore e veramente con competenza. Lei ora sta seguendo tutta la nostra comunicazione, ne sono davvero fiera. Questo nuovo giornalino uscito qualche settimana fa dice proprio aspettiamo l'estate, abbiamo voglia di quest'estate, del caldo, speriamo che arrivi. Partono i nostri programmi letterari questa sera con Nella Impiglia, il prossimo sarà il 7 luglio con Lucia Tancredi, l'11 agosto con Adolfo Leoni e il 15 settembre con Adriana Cepis. Gli eventi musicali invece saranno sempre di venerdì, partiremo il 21 giugno, il 1 luglio, il 30 settembre, il 24 giugno e il 19 agosto. E adesso vi posso dire che troverete il nostro giornalino alla Forneria Totò, passate, prendetelo così potete seguirci sempre. Grazie ancora a tutti voi.